Signore e signori, buonasera. La Corale Le Voix du Glacier, diretta dalla professoressa Maria Elena Laguzzi, festeggia quest'anno i 15 anni di attività. Il suo nome evoca le comunità che si sono stanziate lungo la Val d'Ayas, che trae vita dal ghiacciaio del Monte Rosa. Uno degli obiettivi del gruppo è la valorizzazione della tradizione corale del territorio. Una parte del repertorio, pertanto, si sviluppa intorno ai canti arcaici, dalle antiche ballate e canzoni raccolte in Val d'Ayas, ai canti popolari e etnici appartenenti a diverse tradizioni e a vari stili. I brani che vi presentiamo stasera sono legati tra loro dal fil rouge dell'amore, nel suo aspetto sia sacro che profano. Il primo brano che eseguiamo è Fratello Sole e Sorella Luna, celebre composizione basata sul Cantico delle Creature di San Francesco d'Assisi. È stato composto dal sacerdote francese Jean-Marie Benjamin e musicato da Rizzo Ortolani, famoso compositore di colonne sonore. Eseguiremo la versione arrangiata dal maestro Malatesta. Dolce senti,
Eseguiremo ora Belle Rose, un canto classico della storia popolare alpina, avente come protagonista una giovane pastorella, avvicinata da un signore benestante, che le propone di lasciare il suo lavoro ed il suo mondo per seguirlo. Ma essa rinuncerà per amore delle sue montagne e dei suoi pascoli. La versione che vi presentiamo è stata elaborata da Teo Uswelli. Ecco ora un canto popolare arcaico, di difficile datazione, raccolto in Val d'Ayas, che ci permette di ricordare come l'attività mineraria nella nostra vallata fu intensa e proseguì fino all'inizio del 1900. Essa attrasse in vari periodi minatori emigrati persino dalla Francia, come racconta proprio Le Chemin de Fer, dove una giovane fanciulla, Justine, rimane incinta di un minatore, il quale però l'abbandona per rientrare al suo paese. Le chemin de fer s'avance
Terminiamo con un canto ampiamente diffuso in Piemonte e Valle d'Aosta. Narra una poetica storia d'amore, quella della giovane pastora che, avvicinata ad alcuni signori che la lusingano e la circuiscono, rimane fedele al suo innamorato, il quale tornerà in tempo per far ballare i presuntuosi cacciatori del re. A voi la bergère fidèle. Se lança onde sa chaumière, le berger qui l'entendit, se lança onde sa chaumière.